E allora mi sono venuti in mente i pochi abitanti di Noasca per i quali la regola non uscire dal proprio comune assume una valenza particolare. Noasca ha un privilegio, se così si può definire. Il territorio del comune si spinge sulla cima del Gran Paradiso, dai 1000 e 4000 metri. Noasca se ne sta lì, infossata nella valle, con algettanti scudi di gneis che incombono sul campanile. E quella cascata che pare arrivare da chissà quali altezze, da chissà quali mondi, e suggerisce viaggi. Noaschetta, Ciamoseretto, Rock, fortunati gli abitanti di Noasca. E allora mi sono venuti in mente i pochi abitanti di Noasca per i quali la regola non uscire dal di Noasca per i quali la regola non uscire dal quasi tutti via. E gli altri partiranno dopo me. Peccato perché stavo bene in loro compagnia. Ma tutto passa e tutto se ne va. Che sarà? Che sarà? Che sarà? Che sarà della mia vita? Chi lo sa? So far tutto, forse niente. Da domani si vedrà. E sarà? Sarà quel che sarà. Gli amici miei sono quasi tutti via E gli altri partiranno dopo me Peccato perché stavo bene in loro compagnia Ma tutto passa e tutto se ne va Che sarà, che sarà, che sarà Che sarà della mia vita Dio fa Sovartutto, forse niente da domani si vedrà Che sarà, sarà quel che sarà Amore mio ti bacio sulla bocca Che fu la fonte del mio primo amore Ti do l'appuntamento dove e quando non lo so Ma so soltanto che ritornerò Sarà, che sarà della mia vita Chi lo sa Sovartutto, forse niente da domani si vedrà E sarà, sarà quel che sarà Gli amici miei sono quasi tutti via E gli altri partiranno dopo me Peccato perché stavo bene in loro compagnia Ma tutto passa e tutto se ne va Che sarà, che sarà, che sarà Che sarà della mia vita chi lo sa Sovartutto, forse niente da domani si vedrà Che sarà, sarà quel che sarà Che sarà, sarà quel che sarà Che sarà, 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 che sarà Che sarà Grazie a tutti.